sempre caro mi fu quest'ermocolle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovromani silenzi e profondissima guedio nel pensier mi fingo ove per poco il cor non si spaura e come il vento odo stormir tra queste piante io quell'infinito silenzio a questa voce lo comparando e mi soppie l'eterno e le morte stagioni e la presente e viva e il suon di lei così tra questa immensità s'annega il pensier mio e il naufragar m'è dolce in questo mare grazie a tutti Something almost beyond your precision is happening. The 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 Sempre gara di questa ricorda di questa siena che da tanta parte del nord di corinzionale guarda solute, ma sedendo e mirando, terminati i spazi in via da quella, e sono mani silenzio e profondissima fede per pensieri figli, come per poco il corno si sbomba, e come il vento vado a stormire tra queste piante, quello infinito silenzio a questa voce non parata, e mi soppia l'eterno e le porte stagioni, e la presente è viva nel suo mire, e così, tra questa immensità, s'annigna il pensiero mio, e il naufragno m'è dolce in questo mare.